La stessa scena di adesso, il Mojito che era piccolo, che tirava con il posto di adesso, che faceva le orecchie, e lui con la bocca aperta che faceva i bravi, e non si fa niente, no? Le stesse identiche scene, perché capiscono che sono cuccioli, piccolini, allora... È come se gli insegnasse. E poi per loro giocare e mordersi, far finta di mordersi, secondo me... No, no, i piccoli stringono, sono i grandi che fanno finta, perché i piccoli così non si rendono conto del... Che sa che la casa stacca per trini? Penso l'Oscuro. E beh... Come se fossero in palestra. Eh? Quanto è la box? E tieni in conto che lui ti ha fatto un po' di portare? Eh, appunto, no, no, ma... Hai bello robustino, il suo piccolo... Si mette vicino qua, Mojito, salvami! Dice, salvami tu! Eh, non c'è un po' di прест политica! Ehi, di qua, vieni di qua, vieni. Ehi, di qua, vieni. Ehi, di qua, vieni di qua, vieni. Ehi, di qua, vieni. Ehi, di qua.